e darti una mano, specie quando andavamo, lui, Emiliano, a giocare in Emilia e dintorni, virgolette. Non importa se vinciamo o se perdiamo, chiuse le virgolette, diceva. Quello che gli interessava era il portamento e il rispetto verso tutti e guardava me e poi sorrideva. Grande Liga, ti avrò sempre come ora nel cuore. Queste parole sono risuonate forti e più che mai attuali, anche per lo spirito Reyer di oggi, nel ricordo del grande Giancarlo Ligabue, indimenticabile presidente del club Oro Granata. L'occasione, il centenario della Ligabue SpA, celebrato in una mostra che rimarrà aperta fino al 3 novembre. Un tuffo al cuore dei presenti, rivedere la misericordia, coach Paron Zorzi, visto che proprio lui è stato l'ultimo a calcare la palestra della misericordia, aperta fino al 1977. Ecco la lezione del coach. Venezia con la Raia, con la misericordia e col suo pubblico ha sempre dimostrato è importante che assieme si vinca e si vince. Uno di qua e uno di là non si vince mai. Verrà presentato un film su quella grande avventura il prossimo 30 ottobre. Anche coach De Raffaele, indomabile condottiero di 2 scudetti negli ultimi 3 anni, ha ribadito lo spirito Reyer, attento ai risultati ma anche al sociale. Poi la parola è passata all'italo-argentino Ariel Filloi, applauditissimo. Vengo da una famiglia italiana, quindi penso siamo molto simili.